E' tempo di sequel nelle sale cinematografiche. A due anni dall'uscita di Scusa ma ti chiamo amore, arriva il nuovo, attesissimo film di Federico Moccia, Scusa ma ti voglio sposare. Protagonisti ancora una volta il sex symbol Raul Bova e la giovane Michela Quattrociocche. A Roma i due sono apparsi elegantissimi sul red carpet della premiere, lui in un completo scuro, lei in un raffinato abito bianco, entrambi firmati dallo stesso stilista. A Cinema Embassy anche il regista Federico Moccia, la produttrice Rita Rusic, gli Zero Assoluto, autori della colonna sonora e gli altri interpreti della pellicola, tra cui Andrea Montovoli accompagnato dalla fidanzata Desi Luccini. Gli ti vesti stasera? Stasera sono vestito total black, dolce gabbana. E Michelle Carpente. Gli ti vesti stasera? Fendi. Tra gli ospiti, la solare ex Miss Italia Dani Mendez. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti